Bene ragazzi, questa era una piccola interpretazione dell'Ave Maria di Schubert suonata per solo chitarra, che significa proprio suonata da solo con la chitarra, sia quella che è la parte ritmica che anche quella che è la linea melodica del brano, naturalmente suonato in fingerstyle. È anche inutile dirvi quali sono le dita della mano destra che si utilizzano, perché fondamentalmente si utilizzano tutte le dita della mano destra, alternando l'arpeggio con il pizzicato sugli accordi e con le note singole per quanto riguarda quello che è il fraseggio della linea melodica. Un'importante considerazione però la voglio fare su quella che è la posizione del chitarrista classico e la posizione della chitarra e anche delle mani quando si suona la chitarra classica. La chitarra classica, a differenza della chitarra elettrica, ha un manico più largo e i tasti sono più larghi tra di loro. La chitarra elettrica ha un manico più stretto e i tasti sono più ravvicinati tra di loro. È molto importante quando si suona la chitarra classica tenere la classica posizione proprio da chitarrista classico, con la chitarra appoggiata sulla gamba sinistra, la gamba sinistra un po' più alzata. Ci sono anche i poggiapiedi, quelli dove appoggiare il piede, o in alternativa fate come me che curvo il piede e mi metto sulla punta. Alzare quella che è la gamba sinistra, la chitarra va all'altezza degli occhi, quindi quella che è la paletta della chitarra deve arrivare sull'altezza degli occhi. Altra considerazione importante è la posizione della mano. Per quanto riguarda la mano sinistra, immaginate di tenere nella mano una pallina da tennis, quindi è come se teniate in mano una pallina da tennis in questo modo, quindi immaginate di avere in mano proprio una pallina da tennis. Poi prendete questa posizione, mettete il pollice al centro del manico e curvate le dita come se tenete proprio in mano questa pallina da tennis e vi mettete in questa posizione. Il gomito cercate di non avvicinarlo troppo al corpo, cercate di tenerlo aperto. Il pollice al centro del manico fa da perno per muoversi in orizzontale lungo il manico della chitarra. Le dita curvate ci consentono di avere anche una maggiore apertura, oltre che essere più solide, più ferme su quella che è la chitarra, e ci si muove proprio in questo senso su tutta la tastiera della chitarra, cercando di mantenere sempre questa posizione. In questo brano ad esempio ci sono accordi che hanno questi tipi di posizione o anche queste posizioni, e se voi andate a curvare un po' la mano, ad esempio avvicinando anche il gomito al corpo, guardate che succede: se io ruoto il mio gomito, automaticamente la mano va a ruotare, perché la mano è collegata al polso, collegata dall'avambraccio al gomito e alla mia spalla. Quindi se io vado a girare il gomito, automaticamente le dita vanno a prendere questa posizione. Quindi cercate di allargare un po' di più il braccio e tenere proprio quella che è la posizione classica del chitarrista classico. È molto importante sulla gamba sinistra e non sulla gamba destra, perché se io prendo la chitarra e la metto sulla gamba destra, la tastiera si va ad abbassare. Naturalmente quando arrivo in questa parte del manico, il mio gomito va a sbattere sul mio corpo, quindi mi verrebbe difficile andare a suonare su questa parte, proprio perché ho l'impedimento del mio corpo, perché a un certo punto qua, volendo, potrei anche riuscirci, con un po' di fatica potrei anche riuscirci, ma quando arrivo dopo il 12° tasto, automaticamente il mio gomito va a sbattere sul mio corpo. Proprio per questo è importante tenere la chitarra su questa gamba, perché si ha una maggiore apertura fino alla fine della tastiera. Per quanto riguarda la mano destra, come abbiamo visto sul canale per gli esercizi che abbiamo fatto, quegli esercizi di chitarra classica, la mano va messa proprio in questa posizione su quelle che sono le corde, proprio per andare ad arpeggiare e a pizzicare, così come abbiamo visto in quegli esercizi. Mi raccomando, cercate di non tenere troppo rigida la mano destra, troppo ad artiglio la mano destra, come se doveste artigliare qualcosa. Tenetela un po' più leggera, un po' più fluida. Cercate proprio di tenere un po' come la mano morta, no? Cercate di tenere un po' come la mano morta, e cercate però di avere quella che è una costanza e una decisione su quella che è la pressione che esercitate sulle corde. Se volete suonare la chitarra classica e fare i chitarristi classici, una cosa importante è anche avere le unghie un po' più lunghe nella mano destra, quindi non fate come me che mi taglio le unghie, perché le unghie fungono da plettro, quindi ci danno proprio la possibilità di avere un suono più deciso, con più carattere, e poi anche di trovare proprio quello che è quel particolare suono tra il polpastrello e l'unghio che tanto
tanto ricercato dai chitarristi classici, che lo vanno a trovare proprio mettendosi proprio nella posizione, andando a colpire la corda tra l'unghio e il polpastrello, a volte con l'unghio e così via, un po' come si fa anche con il plettro. Se avete le unghie corte come me, ci sono anche dei plettri per suonare in fingerstyle che hanno proprio la forma delle unghie, potete comprarli e potete metterli, utilizzarli direttamente, oppure fate come me, che sono un po' masochista, mi piace soffrire, quindi suono anche senza le unghie lunghe nella mano destra, che mi rende comunque un po' più difficile essere preciso. A volte, ad esempio, mi scivolano le corde proprio perché mi manca l'unghio, però io sono ostinato e quindi lo faccio comunque. Quindi, considerazione importante: prima di vedere questo brano che tra poco vi suonerò lentamente, vi allegherò le tabs: posizione della chitarra, piede sinistro alzato, chitarra con l'incavo sulla gamba sinistra, manico ad altezza degli occhi, mano sinistra con pallina da tennis, pollice al centro, gomito che non si avvicina troppo al corpo, in modo da essere sempre con la mano curvata e diritta sulla tastiera della chitarra, mano destra non all'artiglio, un po' più morbida su quelle che sono le corde, e con tanta santa pazienza potete iniziare a suonare. Adesso vi suono molto lentamente l'Ave Maria di Schubert, così suonata per solo chitarra, vi allego le tablature così la potete tranquillamente studiare.
Spero, grazie a queste tabs e spero grazie anche a questo video, riusciate a suonare questa Ave Maria di Schubert per solo chitarra e possiate facilmente andarla a suonare. Non è un brano facile da eseguire, anche se non è un brano veloce, è un brano lento, ma comunque non è un brano semplicissimo da eseguire. Però se vi mettete con tanta santa pazienza, io sono convinto, la studiate parte per parte e sono certo che riuscirete a suonarla. Ragazzi, come al solito, se qualcosa non dovesse essere chiaro, io sono qui, scrivetemi nei commenti, io vi darò tutti i chiarimenti possibili. Se volete, come al solito, iscrivetevi al canale, mettete un like, condividete questo video. Se anche l'Ave Maria di Schubert, questo brano per chitarra classica, vi piace e riuscirete a suonarlo, fatemi sapere se riuscite a suonarlo, se incontrate qualche difficoltà e dove incontrate le difficoltà, ma la cosa più importante rimane sempre quella di suonare sempre, suonare sempre e di suonare sempre anche l'Ave Maria di Schubert.